Let's get it guys, se vuoi acquistare skin e v-bugs nel mentre supportare il paurino nazionale ricordatevi che potete scrivere fanatic trattino in mezzo power scritto ovviamente col 3 al post della e in supporta un creatore, lo trovate in basso a destra nell'item shop di Fortnite ogni tuo futuro acquisto su Fortnite supporterà anche me e vi farò degli splendidi regali Let's get it boys Quali sono le periferiche da torneo? Questo mouse, minuscolo, e questa tastiera E questa qua Queste sono le nuove periferiche per i tornei di Epic e noi dobbiamo giocare con queste periferiche Ma com'è le lobby così lenta riempisse? Perché ci sta, mi sa, meno gente che gioca Where are we going? Oh, boom Hilted Oh, questo posto è di merda Marzo, te devi imparare una cosa Non puoi dire di droppare in un posto del genere all'ultimo momento perché ora atterreranno tutti prima di noi e prenderanno le armi E poi che muori è normale se c'hanno le armi prima di te Ok, effettivamente potrebbe essere un problema No, ma sono altissimo Eh Eh, sorry, Gio Provo a prendermi un tetto e a fare quella cosa che hai detto tu Bravo Marzo, mi stanno pushando Arrivo Mi è morto Immagino tu non sia morto Gio, c'è un altro, eh Che gli dico con sta vita? Non lo so che gli è domodì Però ci stanno Ho trovato una cosa per curarmi Sono due tipi Niente, non ho trovato niente Ce l'ho sopra No, c'ha il posto Mamma mia Ma che le ha mattati tutti? Eh sì Ah, madonna, meno male Mi è partito l'headshot, ignorato Vado ad aprire quella cassa Mi sembra che sto giocando il mouse da Clementoni Che c'è contro la Clementoni? Non penso che siano mouse per giocare quelli della Clementoni Giorgio, un altro team 120 Casa rossa piccolina Tutto verso il rift Quelli della cascata Meglio del cosinto uso D L'ho visto L'altro sta a destra in head glitch Nella casa gialla Ah, è uno che ho noccato prima Ok Bravo No, Marzo Oddio ma è il body bloccato Bravo, bravo e riduttivo Bravo e riduttivo Ho un quick che non ho mai visto in vita mia Ah, c'è me Questa è un drag proprio Mv2, ragazzi Che cosa l'hai preso? Con lo sniper Bravo Sono dragato proprio Mv2 Bravo, Marzo Io non so veramente come tenerlo questo mouse Non l'ho lasciato Era più la villa nel secondo slot Così mi mette subito il pompa Eh, ma perché Giorgio è una testa di merda Non ha capito che deve mettere il delay che gli avevo dato prima Non mi sono scordato C'è lo sotto, c'è lo sotto, c'è lo sotto, c'è lo sotto Ho vittato la sigaretta tutta Ho vittato due volte No Marzo mi ha fatto cadere Mi ha fatto cadere, Marzo Eh, non l'ho fatta apposta Tranquillo Ho buttato la sigaretta per farvelo Ho buttato all'aria Tutto appetito Mago, ma perché? È perché stavamo fai tanto Non me l'aspettavo Loro ho buttato tutto per terra Che lo è stato con la sigaretta Io so io che plano sulla gente È quello che smoga Caci Vai, rete, il maiale Ce l'ho qua sotto, ce l'ho qua sotto, ce l'ho qua sotto Go, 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 go Alle rune Alle rune Ok, grazie campioncino attraverso il muro Uno fatto No, Marzo Mannaggia Marzo C'è ragione, Giorgio Tu c'hai tutta la ragione del mondo Credimi Ma io mi impiccio C'ho il free shooting su uno Ho dovuto perdere tutta la vita C'hai ragione C'hai tutta la ragione del mondo Però non è colpa mia Vieni a più a te ste pozzette qua, va Dimmi che hai qualcosa per curarmi Io ho la posta da 50 per adesso Tiratela tu No, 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 tieni No, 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 tiratela tu Taccito C'ho tre medici Ti stiamo a lasciare tutto Cosa? Sì, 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 va, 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 andiamo Io c'ho dieci Sono dieci Io ho ancora un rift Io tanto arrivo da te con la pedana Ma come? Non hai preso la cosa? Eh beh, ma l'ho presa male Oh, Natana, grazie mille per l'euro Oh, sei tu Benvenuto Tutto al posto Ci potremmo prendere Non abbia Eh? Ti ho tirito un mezzo rumore Eh, lo fanno ste cose ogni tanto Ah, forse Sopra, sopra, sopra Sopra, sopra a nord Sopra a nord Mh, mh Namo Ma sono tutte due su adesso Finiscilo pure L'amico lo vedo Porca troia Puno uno dietro di me Ce l'ha il medikit? No Merda Che aveva lui? Dove sta Dimi dove sta Non lo so Mi hanno sparato da circa su destra Non l'ho lutato giù L'ho ammazzato ma non l'ho lutato Vado giù C'è un medikit, c'è un medikit Sono loro che buildano se tu No, io Sopra di te Ok Ho un medikit giù, eh Me lo sto tirando Catra Emery Ad una scicchietta da Da chilometri, Marzo Da chilometri Qua c'è un grappler Quanto lo vorrei Spialo No, no, no C'è un rift Eccoli, eccoli E' dietro quel muro di merda Che hai fatto Non ha vita Non ha vita Ecco, stanno saltellando qui Di fronte a me Guarda dove sta Sono diventato invisibile Mi spara col cecchietto da qualche parte Marzo Il colpo di merda Il colpo mi è arrivato da qui sopra Col cecco No, no, no Sì, sono abbastanza sicuro Sì, sì, sì No, no Ecco, l'ho volato A one shot Vabbè, no Ma tu te l'hai ammazzato Già Ok Ma mia Che shot Esattamente quello che intendevo Ti porta a casa E la pagnotta Anche oggi La pagnotta Su phone Te l'abbiamo portata a casa E dai Ma se un cane Ha un cane Di chi è il cane No, è Marzo No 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 No